Dicono che in spazio non si sente rumori. Te che dici? Sarà vero? Che tu detto? Ah, va bene. Senti, un suono ci mette circa 20.000 anni luce per essere sentito in spazio. Che facciamo? Aspettiamo? Ok. Però deve essere bello posto la Terra. Te che ne pensi? Sì, lo penso anch'io.